Ehi, ehi, umile Bepin Eh, ci troviamo qua in questa serata gioiosa Siamo alla discoteca, alla discoteca del paese Ah, ho trovato il villaggio La profezia inizia qui, allora, vediamo un po' Ma chi è che sta parlando? Umile Bepin Non lo so, non lo so Lo senti pure te? Sì Sì, inizia qui È di là, è un... c'è un tizio Guarda, fuori Che schifo, cosa sta facendo? Signore Posture dalla terra Che schifo, sta facendo fuoriuscire delle schifezze pus dalla terra La smetta, lei Oh mio Dio, sta evocando delle creature orribili Muori, creatura orrib... La creatura orribile gli si stava rivoltando per giunta Si fermi, lei, si fermi Chi è lei? Si fermi... oh mio Dio Ah, che schifo, mi sento improvvisamente debole Prendi questa cipolla Ah, che schifo... ah, mi sento debole Umile Bepin, cosa ci sta facendo? Non lo so Si fermi, si fermi La tengo sotto tiro con il fucile Si fermi Ok, ok Lei, chi è lei? Io sono il... tribale voodoo Un profeta Oh mio Dio, è un tribale voodoo Hai sentito Umile Bepin Si, a quanto pare brutto Oh, Umile Bepin, mi è partito il colpo Mi direi brutto Bepin, guarda che schifo Scusa Umile Bepin Eh, ma... La tengo sotto tiro Forza, apri la porta Entri, la portiamo dall'arcanista del villaggio Forza Ok, ok, ok Andiamo Senza fare storie Senza mettere problemi Smetti da... La smetta di lanciare pozioni Magiche Non funziona Maledetto E si ricordi che è sotto tiro Brutto quel Bepin Si, è parecchio brutto quel Bepin Brutto Bepin Entri, entri, entri Arcanista Arcanista Si alzi dal suo studio Che schifo di studio di merda Lion, quanti anni passati Insieme Senta Non dia confidenza Arcanista Abbiamo scoperto questo stregone mago voodoo Si è definito Tribale Tribale soprattutto Ehi La smetta Vede cosa fa Lo vede Che schifo Mette questa merda Questi si tolgono facilmente Una magia Lo so, ma vede Lo fa anche sul cielo Smetta Se no le sparo a lei Lo dobbiamo catturare Lo dobbiamo Lei Lei Ehi Non osi scappare, sa Non osi fare qualche incantesimo Arcano per scappare via Lo dobbiamo catturare Posso creare una gabbia Anti magia Per lui proprio Ma che gabbia anti magia Aspetti Senza Allora lei Allora devo Devo trovare le mie I miei dei I miei Cosa sta Arcanista Lei ha capito che cazzo sta dicendo No Perché tra l'altro mi sembra che stia cambiando oggetto Nelle mani No E' un imbecille Signora Arcanista Questo tribale E' sparito Oh guarda Oh che strano Vedo una pozione che vola via Arcanista Ascolti Ci spieghi che cos'è successo Cos'è successo E' sparito Eh si Ha bevuto la famosa pozione Tintimumum Ah E quindi E' scomparso Tichene Ma senta Ma lei Non ha tipo Un indizio su dove potrebbe vivere Questo tribale Di solito I voodoo vivono nelle giungle Nelle giungle Mi sembra di ricordare Umilebepin Che c'è Nei nostri viaggi Umilebepin Sì eccomi Sono qui Gli ho sparato nel culo Umilebepin Dica Perché non mi guardi Umilebepin Sei di spalle Come osi dare le spalle al tuo padrone Umilebepin L'umilebepin E' un imbecille Penso Gli sparo Gli sparo nella schiena Gli sparo Aiuto Ho subito un attacco Devo Alicarlo No no Lasciamolo Lasciamolo lì a morire Per cazzi suoi Senta signora arcanista Allora lei dice Nella giungla Io mi ricordo che c'è una giungla Vicina al villaggio qua Eh quindi Io mi ci avvicinerei Tra l'altro Vedo che la La sua villa è insidiosa Non si riesce Ah ok E' molto facile uscire E' molto difficile invece Quindi Io direi Signora arcanista Di andare E cercare di scovarlo Nella giungla Perché Tra l'altro Non so se ci ha fatto caso Lei ma Mi è sembrato Forse non l'ha detto Ma mi è sembrato Comunque lo doveva dire Che ha lanciato Delle maledizioni Sul villaggio E che il villaggio Verrà distrutto Quindi noi dobbiamo Trovarlo assolutamente Beh si si Sembra proprio Di primaria importanza Dovrei creare una Pozione anti Ma lei non fa un ca Dove Ohi Basta invisibilità Oh guardi guardi Di là Di là Intravedo la capanna La capanna Del Del Boshimano Il famoso Il famoso Boshimano Vergan Che probabilmente Lui sa Vivendo sempre Nella foresta Nella giungla Saprà Avrà informazioni No Ma come facciamo Potrà aiutarci Umile Beppini Vai a cagare Che non ci sei Stai zitto Senta Signor Boshimano Vergan C'è qualcuno C'è qualcuno Ciao Salve Senta Possiamo introdurci Nella sua capanna Possiamo rimanere Zitto arcanista Salve Eh vogliamo Niente Senta abbiamo avuto Noi viviamo al villaggio Arcanista Fuori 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 Ho detto fuori Fuori Ascolti adesso Siamo rimasti soli Io vengo dal villaggio Lì vicino Abbiamo avuto Un problema grosso E' venuto Un tribale Voodoo E ci ha maledetto Il villaggio Vale Sì un tribale Lui ha proprio detto Tribale Zitto Lei fuori eh Sì parlava a Vanvera Era molto puzzolto Lo conosce Lo conosce Sì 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 E' quello che di solito Mi ruba i pornazzi Quando sono in bagno Oh mio Dio Ruba i pornazzi Senta Sa per caso Dove possiamo trovarlo Noi lo stiamo cercando Sì sì Una volta l'ho seguito Una volta l'ho seguito Ah ma ci scorti Ci scorti Aspetta Lion Aspetta Prego Esca da questa fottuta baracca Ok Va a fanculo te Arcanista Mi guidi Mi guidi Io però Vi devi aspettare notte Sai Quella notte Ti sicuro Dice Ah va bene Allora io mi fido Della sua Della sua Del suo giudizio Allora noi due Entriamo nella capanna E aspettiamo notte Mentre invece L'arcanista Stai lì fuori E lecca al pavimento Ok Come il tuo solito Va bene Allora Nel mentre giochiamo a briscola Che ne dice Sì Ok Ah do io le carte Bene Bene Mi sembra che la notte sia arrivata Siamo pronti Ho scelto Ho scelto di andare le notte Perché i tempi Di aggiunga Siano molto di più Ah ho capito Ho capito Andiamo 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 Mi raccomando Avviciniamoci in silenzio Un sacro mostro Attenzione Non vi preoccupate Oh oh Ho terminato i proiettili Ho terminato Questa potrebbe essere Una brutta cosa Oh dei pevi giganti Ehm Ok La situazione potrebbe Degenerare Di qui a breve In ogni caso Mi raccomando Ok ok È tutto a posto Possiamo procedere Un pollo Un pollo Delle giungle Io consiglierei di sbrigarci Prima di essere Uccisi Tenga le munizioni Oh grazie Ah che gentilità Grazie grazie Andiamo andiamo Ok Qui c'è il lago Quindi È molto lontano Bene Bene Mi sono bagnato le mutande Spero che ne valga la pena Dove finì? Qui Ah di qua Passa di qua Sì sì Non so se si potrà uccidere Arcanista Si possono uccidere Queste creature Osserviamolo da lontano Osserviamolo Toto Tito Eccolo No Come hanno fatto a trovarmi Oh ci ha visto Ci ha visto Creatura di merda Proteggetemi Andate Ha evocato delle Creature verdi Che Probabilmente lo attaccano Le chillo Le chillo Attenzione Oh mio dio Fatemi stra... Oh Mi scusi Mi scusi Boshimano Oh mi scusi Mi scusi Arcanista Lei la smetta La smetta Di tirare pozioni È sottotiro Sa È sottotiro Io ti benedico Ma una verga Vi siete portati una verga No Abbiamo l'arcanista Che la rinchiuderà In una pozione magica In una situazione Proprio Sicura Dalla quale Lei non potrà scappare Mai più Maledetto Oh mio dio Sta evocando i suoi poteri Tutta qua Questa è la profezia Che schifo Userò Userò Il mio famoso Arcanista Lei è un cretino Lei è un coglione Arcanista Arcanista È un coglione Beh comunque È morto È morto Però con lui Sono bruciati Tutti i miei cornazzi Zitto lei È morto Cosa parla Silenzio Silenzio L'arcanista È un coglione La miniera La miniera La miniera Comunque Tutto è bene Quel che finisce bene Ma mi cadà Ma mi cadà Ma mi cadà